www.feyyaz.tv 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 Allora! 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 Loro! Allora! Bello! Siamo già a 2! Raga! Non sprechiamo i borgเร 했i! Stai lì piano, stai lì piano, stai lì piano. Porta via, porta via sempre qua, così. Siamo lì, siamo lì, su, su. Chiama, chiama, chiama. Continua, continua, continua. Chiama, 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 chiama. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno a tutti. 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 5. È lunga, è lunga. Bravo! Vigora qua! Vigora qua! Vai! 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 Gio, ti spai! Vai Paulone! Non guardare! Vigora! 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 M fucking! Vigora! Vigora! Mantellino, cazzo! Dai ragazzi, dai, dai! Il fotografo parla! Ah, pensavo che era per noi? No, grazie! Buono, buono, buono! Giocavate veloci se potete! No, no, dai, dai! Faccio correre! Dai ragazzi, dai, dai, dai! Dai ragazzi, dai, dai! Un passo, un passo, un passo! Paolo, non sei tu! Dai ragazzi, dai! Loro, loro! Dai ragazzi, dai! Dai ragazzi, dai, dai! Occhio a te! Sì, non so, non so! Avetevi! Vai Pidoni! Vale! Poi l'altro campo! Vai, vai, vai! Uno, cinque, due, tre! ? No! Occhio a peпа! Chiara ragazzo Morocco! Si falta anche adesso! Usa! Chiara hydro! Chiara ti aspega! いただico! Questa è una T- 첫 vista autonautoma! Alla schiena! Occhio cazzo! Eh! Occhio! La piatta nata non la mano! Buonissimo! Buono Tomi! Bravi! Bravo Tomi! Che cazzo sono qua a fare? Si corregge e si fa meglio la prossima! Dai! Guardate guardaline dov'è? Paolo! Guardate guardaline! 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 Sì, sì, no! Buono naga! Calma, calma, calma! Arbitro, Dio Cristo! Proppi! Su, su! Viagilo, viagilo! Bravo Pia! Bravo Pia! Dieci metri, dieci metri, dai Milano! Ragazzi, un applaud, basta! Dai, va bene Milano! Allarca! Allarca! Guardali, guardali! Si conte, si conte, si conte! Dai, adesso è tu! Buono, buono raga! Vino? Vino? Quanti? Sali, sì! Vai, dai! L'hai provato! Sali, sali! Scivoli, scivoli, scivoli! Scivoli, scivoli! Vidulzo! Acqua, acqua, acqua! Dai cazzo, danza si! Porta città! Vai tu! 코危 nua! Oini, si vedete. Un resulted. Buono! Vino da capisse! Va bene, bene! Ragazzi ora? Qual for? E' sua sensibilità! Grazie. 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 è mischia è mischia calma calma è mischia beh Vitto vieni torna la bagnina rosso là tirati la tirano così va lì è fuori è fuori dai 5 linee muti buon lavoro a me i guardiani vieni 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 fuori vieni fuori vieni fuori vitto sta morendo vitto sta morendo vitto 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 non potete neanche star lì vitto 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 lì Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. vai a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.